Mi manca uno scarabeo No, Quazzal, ti sei perso lo scarabeo per strada, ma davvero? Ma no Aspetta, aspetta, aspetta Voglio entrare dentro questa sfera Ah! No, cosa? No, no, non mi piace, stavo scherzando, non voglio entrare, non voglio entrare, non voglio entrare Litto, mi stanno picchiando male Potresti venire a dare una manina? Una manina veloce? No, Mammut, ti abbiamo ritrovato Ma ciao, ecco dove eri finito, non sei morto allora No, ci sono gli alberi di mezzo 150 Ah Un maschio tech 150 Bene Ma guarda che per i colori che c'è, tipo tutto dorato E' maschietto, giusto, abbiamo detto maschietto No, stai scherzando, i Mammut mi hanno fatto fuori Il Rex Un'altra femmina 150 No, vabbè, ma non ci credo Un altro 150 Ok, e quello era un maschio? Era maschio 51 Ok, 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 abbiamo la coppia E se riusciamo a prendere la signorina qui Sono tanto, tanto contenta Allora, finiamo di spararidardi a questo livello 50 Ah, guarda che sta arrivando anche l'altro però Sta arrivando anche l'altro però Ah, la fifa, la fifa, la fifa Si è vicina Le si addormenti per cortesia No, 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 no No, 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 no Fortuna che sono abbastanza lenti Rex Fortuna che sono lenti Non fugga Non fugga appena ci vede Aspetta che sta arrivando l'altro dall'altra parte Aspetta, ci va giù Ci va giù C'è andato giù C'è andato giù Ah, c'è l'altro qui C'è l'altro qui Aspetta, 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 aspetta No, no, mi sa che non faccio in tempo Ad addormentarlo Aspetti, non si arrappi così Acribio, cacchio Questo ci insegue E se lo facciamo Lo facciamo cadere per di qua forse Lo facciamo cadere per di qua Crypto inizia a darmi carne Vorrei cercare anche della Primity O proprio per il piccolo Rex E dammi anche un po' di narcotici, va? Ok, il tizio si è distratto Il tizio si è distratto Dov'è il mio Rex? Dov'è il mio Rex? È laggiù, è laggiù, è laggiù È laggiù Aspetti, veloce, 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 veloce Prima che l'altro si accorga di noi Ciao, tizio Tieni, tieni carne Inizia ad addomesticarti Prenditi un paio di narcotici E noi torniamo tra poco Uh, guarda che è laggiù Guarda che è laggiù Guarda che è laggiù No, mi finisce di sotto Mi finisce di sotto Aspetti, aspetti Torni da questa lato Torni da questa parte Finito di sotto Perfetto Che per carità potrebbe anche essere un bene Ma un altro 150 Ma porca miseria Mi sembra un po' cesivo E là c'è un altro Rex Ah no, ma è uno normale Non è tech Guarda quello dove si è andato a infilare Porco cribio E non lo prenderò mai Allora, intanto scusate Facciamoci per questo No, no, no Non rompere l'anima Porta pazienza Oh, grazie Mi sento più tranquilla Ok, dovremmo aver attirato la sua attenzione Per farlo tornare da questo lato Aspetti, aspetti No, cosa, cosa? Mmm, raptor rompiscato Ecco, andate a farvi mangiare dal Rex Per cortesia Rendetevi utile Utile, utili E fate da fonte di distrazione Ah no, questi no Niente, non vanno dal Rex Ma riescono a salire No, se no Un bello sputtacchio dall'alto Riserva tutti i problemi del mondo Là, là Guardalo Guarda che bellino che è Ciao Tu sali, tu sali Tu sali tanto Tu sali tanto Vieni, vieni Va benissimo che tu salga Dallazione Crypto Togli la coda Che non ci vedo Chi se la va a prendere Col Gallimus Ah, se la prende con noi Se la prende con noi Adesso se la prende con noi Qua non riesce a salire Tuo compagno non ci riusciva Non ce la puoi fare manco tu Giusto? Giusto, più o meno Giusto? A me sembra giusto A te sembra giusto? Speriamo non mi mozzichi Dov'è? Ah, è lì sotto È lì sotto È lì sotto È mancato È mancato tantissimo No, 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 no Ma perché non l'ho preso? Oh, alleluia No, ma non ti distrarre così Sta andando a casino Sta andando Arriba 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 Uh, preso Preso da tanto tanto lontano E dietro gli alberi Uh, preso di nuovo Ma non ci credo Ma davvero? Però tizio Potresti tornare di qua? È distratto Con qualcosa Aspetta che qualcuno Si è distratto con noi Porco cacchio Dai, aiuto, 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 aiuto Cripto, un aiutino Cripto, un aiutino No, no, no Non volevo sedare Volevo sparargli Ah Che malissimo Cripto, dannazione a te Ma una mano più veloce ogni tanto Ci ha distrutto tutto No, siamo totalmente ignudi Maledetta tigre La lontra sta bene Sì, mi sembra ancora lì la lontra Vero? Sì, è lì, è lì Ok, sta bene Meno male Guarda altri tigri Guarda altri tigri E io mi sono persa i rest In tutto ciò Allora, uno è qua dietro Mi sa che gli do primit Che tanto Cripto ne ha raccolta un pochino E poi torniamo a caccia del 150 Che porco cacchio Ho perso di vista Posso entrare nell'inventario Posso accedere all'inventario? No, non volevo lanciare la lontra Ma porco cacchio Ah, di qua posso accedere Grazie Toh, pappa, pappa Prenditi anche due narcotici Oh, eccoli qua Ma ce n'è due? Ma davvero? Ma perché compaiono tutti adesso i rex tech? Cioè, io ore e ore a cercarli Aspetta, allora C'è un tech 146 E un 150 Io non ho parole Più un rex normale Guardali tutti in fila Che bellini Guarda tutti in fila Che bellini Ora Per l'amor del cielo Qual è quello 150 A cui io già stavo dando la caccia? Questo è il 146 Ok Quindi il 150 E questa Qui Verde e blu Ok Ma non è quella Che io stavo cacciando prima Scusa Prima era di un altro colore O sbaglio? Non era chiara? Io mi ricordo che era tutta chiara Quanti rex tech Stanno spawnando in questo momento Mio dio Ah niente Io non la trovo L'altra 150 Che dicevo Ma a me non sembrava avere quei colori Ricordo male L'ho vista pochi secondi fa Voglio dire E vabbè Prendiamoci allora Una di queste due Quella era Quella 50 Era qui Quella là era 146 Mi sembra Però ha dei colori più belli L'altra Quella 146 Sono molto indecisa sul da farsi Allora voi stego Se io non rompo l'anima a voi Voi non la rompete a me Giusto? Ah da qui riuscirei anche a beccarla Non so quale prendere L'altra dei colori più bellini Vabbè iniziamo a prenderci questa di livello più alto Dai Poi eventualmente No no Non voglio farla tripletta Non mi va di farla tripletta Prendiamo quella di livello più alto e basta Dai È la cosa che ha più senso Mi sa che ho preso il rex normale Ho finito i dardi Perfetto Crypto tu dovresti avere una bella scorta Grazie Il fucile ci si sta anche per rompere Sento passi Sono gli stego Sì Ok Ecco non mi fuga in acqua Bravo torni arriva Torna Arriva Lilla Oh oh è salita È salita È salita Non me ne sono accorta Ha fatto il giro Maledetta Maledetta Furbacchiona lei Vecchia furbacchiona Porca miseria L'infarto Me la sono trovata Aspetta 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 che sta risalendo Me la sono trovata A fianco da un'istanda Un secondo all'altro Aspetta Aspetta che forse è rimasta Incastratina lì Aspetta No Così non ti vedo Non ti vedo No No Dove Dove vai No Era un altro Che stava ringhiando Ah è qua sotto Ce n'è un altro qui C'è l'altra qui Porca Puzzolina Ciao musetto Sbacciucchino Guarda che arriva L'altra Spinge No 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 Eh se non sale uno Non sale neanche l'altro Scusate eh Vai dritto sul muso Guarda che belina Che si mette proprio in posizione Per essere colpita Dritta tra gli occhi Bene Si è rotto il fucile Ma noi ne abbiamo Un altro Anzi in realtà Ne abbiamo altri due No no Cripto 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 Dannazione A cripto Maledetto Volatile Ah mi ha fatto cadere Mi ha fatto cadere Cado Sparo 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 Nel frattempo Sparo Ah però Cado Cado Ginetto Che male Ginetto Che male Aspetta Ah Corri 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 Ginetto Corri Corri Per l'amor Del cielo Smettila di ricaricare Corri Muovi quelle gambette Risecchite Aiuto Mio dio Cripto Maledizione Aspetta Fa vedere Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Uh Uh Ah Ok Ah ok Non riesce a superare Le rocce Bene Molto Molto Bene Aspetta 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 Ah Aspetta Aspetta Riesce a superare Le rocce Riesce a superare Le rocce Aiuto Aspetta Che male Cinetto Corri Oh mio dio Qua finisce Malissimo Malissimo Adesso c'hai sete Ti sembra il momento Di avere sete Ah c'è il culo Di un rex Lì vedo Un culo Di un rex C'è Non ho già Tanti rex Che mi seguono Aiuto Oh mio dio Cripto Dove cripto Io sei Porca miseria Fatemi salire Fatemi salire Aspetta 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 Ok Con calma Ginetto Tutto bene Sei vivo Sì Ok Ah lì ci sono Allo sauri Bene Bene Ottimo Fantastico Tutto molto meraviglioso Davvero Ah e qui c'è un altro rex Ottimo Ottimo Pieno di rex Qui Pieno Dov'è l'altro No dai Dov'è l'altro T-rex A quello a cui ho già sperato 30 miliardi diardi Cripto Te lo sei mangiato Mi sa che Cripto Se l'hai mangiato Ma porco Cacchio No non ci voglio credere Che sfiga immane Speriamo che l'altro Nel frattempo Si sia addomesticato Se no piango E vabbè niente Ci dobbiamo prendere questa Mo allora Ma io non ci credo No vabbè Ma la sfiga Che stiamo avendo oggi Porca miseria Si sta distraendo Con altre bestie Che io spero Non me la ammazzi A sto punto Visto come sta andando La faccenda No no Forse fugge Forse fugge Forse fugge Ah di cui ci sono Gli allosauri Si fa così in mezzo alla vegetazione Non è che sia proprio Semplice Semplice Guarda che continua a fuggire Dai che allora vuol dire Che ci siamo quasi Dai che vuol dire Che ci siamo quasi Vai prenditela con un altro Kentrosauro Perfetto Ah troppo vicino Troppo vicino Troppo vicino Dannazione che c'è la roccia di mezzo Dannazione che c'è la rozza La rozza La roccia di mezzo Qua ricca miseria Quando mi piglia l'ansia Proprio non riesco a parlare Oh oh ha fatto fuori l'aquilo No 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 Crypto non fare così Crypto non fare così Aspetta che forse ci fugge Aspetta che forse ci fugge Sì ma me l'ha già fatto Sto gioco di fuggire Ma se la sta prendendo di nuovo con noi Ma non ci credo No Ci passa a fianco Ok perfetto Così ha più senso Stavi fuggendo Porco cribbio Ma non mi andare in mezzo agli allosauri Dai Dai Che mi devono rompere le scatole Aspetta che facciamo fuori anche l'ultimo Aspetta che facciamo fuori anche l'ultimo Ah un 122 La pepina Dov'è il mio Rex Dov'è il mio Rex Laggiù Ciao Hai ripreso fiducia in te stesso No Forse no Perfetto Dai Lillo Vacci giù che si sta facendo notte Vacci giù che si sta facendo notte Oh c'è andato giù Alleluia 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 Oh c'è andato giù Aspetta Aspetta Via scorpioni Via scorpioni Nessuno tocca il mio Rex Ma quindi tu che livello eri Scusami che non mi ricordo Ah 146 Non eri la 150 Vabbè non importa Mi accontento tantissimo Tanto mi piaceva anche di quel colore In effetti Allora Vediamo di andare a cercare Primit Per la signorina Aspetta Ma noi abbiamo ucciso Degli allosauri Aspetta Aspetta Noi dovremmo avere primit Ah ecco Vedi Vedi che un po' ne abbiamo Vedi che un po' ne abbiamo E se è fatta notte nel frattempo Bene Va bene Non importa Giusto in tempo Giusto in tempo Un po' di narco anche al signorino Cioè la signorina in realtà Mi scusi E mi sa che gli andiamo a cercare Altra primit O meglio ancora Sarebbe carne di montone Allora Qui finalmente si è rifatta mattina Ma qui siamo solo al 20% Dannazione Ci vorrà un sacco Vediamo Non so se andarmi a recuperare L'altro Rex Nel frattempo Sì tanto è qua dietro Giusto Sì è lì dietro È lì dietro Perfetto Perfettissimissime Ciao piccolo Rex Che è salito livello 76 E io schifo non fa Però mai come il 146 Mamma mia Ma quanti livelli alti c'erano 150 146 Là ci sono altri allosauri Bene Facciamo che tu mi segui Che potresti essere comunque Un valido aiuto Nel caso in cui ci attacca Se gente Mi sono svenuti anche abbastanza vicino Alla fine tra loro Che carini Ce la fai tizio? Sì ce la fa Ce la fa Perfetto Stai lì tizio Io vado a cercare Un po' di primit Per il lillo qua Guarda un Rex Ciao Ah non ci vedo una cimpa Non ci vedo una cimpa Ma tanto ci vedo Tanto ci vedo E quanto è resistente E quanto è resistente Aia Aspetta che mi sono girata Aspetta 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 Non ragiono bene Girata per così Perfetto Ci ha andato E un po' di primit Ce l'abbiamo Mamma mia Quanta gente brutta Che c'è in ste zone Per fortuna Noi abbiamo cripto E quindi siamo Abbastanza tranquilli A parte che siamo ignudi Perché ovviamente Ci hanno distrutto L'armatura Quei dannati Rex Bellini Voi bellini Però mi avete fatto Un male cane Che punto siamo 30% Oh mio dio Allora Non vorrei dire Fesserie Ma dovrei aver lasciato Il quesal Da queste parti Si ricordo Quelle rocce E il limitare Con gli alberi Rosa Bellissimi Quindi in teoria Dovrebbe essere qui Casa Puoi comparire Per cortesia Fai favore Ed ecco qui Il nostro quesal Temevo di averlo Temevo di averlo perduto Per sempre Non ero proprio Sicura Al 100% Aspetta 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 Al 100% Di ritrovarlo Oh perfetto Qua siamo lontanissimi Dalle scale Il che va molto bene Non è che lo scarabèo È magicamente Ricomparso No vero Oh che peccato Allora Noi siamo tornati Un attimo Sul quesal 1 Perché volevo Cercare di capire Se riuscivo A raggiungerlo Di nuovo Secondo Perché vorrei Prepararmi Almeno una sella Di tirannosauro Perfetto Ci abbiamo tutto E Non mi dispiacerebbe Nemmeno Sistemarmi L'armatura Già che ci siamo Oh finalmente Ginetto È di nuovo vestito Alleluia Alleluia Perfetto Nel frattempo Il nostro T-Rex Dovrebbe essersi Adomesticato Tu casetta Resti qui Eh O ti avvicino No No Dai siamo abbastanza vicini Dovremmo essere là dietro Con i Rex Quindi alla fine Non eravamo poi così lontani Dalla base Dalla base Dalla base volante Dal quesal Ma davvero Si sta di nuovo Facendo notte E la Peppa Come è passata in fretta La giornata Ecco il nostro Rex Sì Ce li abbiamo tutti Due bravi Puccioli Bravissimi 218 Ah però Lilla Mi sei salita Un sacco di livello Ma che bello Ma che bello Ce ne andiamo a fare un giro Ragazzi Cripto Cripto mi stai seguendo Da un po' troppo vicino Un po' troppo tanto vicino Non c'è qualcuno Contro cui ci possiamo scontrare Prima c'era pieno Di allosauri Di Rex Di tutto Di ogni Ho la lentezza Di Rex Ho la lentezza Di Rex Oh ciao Piccola Tigre Denti a sciabola Ciao piccola Tigre Denti a sciabola Eh ma vorremmo Un degno avversario Uh guarda che là C'è un Rex Che sta lottando Uh c'è anche L'altro Rex Tech di livello 13 O 15 O quanto era Non me lo ricordo Quello basso È rimasto lì Sull'isoletta Come gli avevamo ordinato Che carino Guarda Guarda Buongiorno Buongiorno Sì Sì Luggiamo anche Non ci vogliamo Guardi Guardi E le scintille E le scintille Ah ci si mette anche L'Aquila No Aquila No Aquila Non ti conviene Aquila non ti conviene Avevo detto Che non ti conveniva Buon salve Rex Eh ma come ti permetti Tu non puoi Ruggirmi in faccia Io posso Come ti permetti Ora la paghi Ora la paghi Molto C'è Così impari A ruggirci In faccia Così Vabbè Però non è che Questa È un livello Tanto ultimile Uh vediamo Cosa combiniamo Contro questi due Bronti Ma vabbè Ma questo è mezzo verde Ma è bellissimo Scusa Prima di farlo Aspetta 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 Non ci compenetriamo male Ah ma è a livello 17 Eh ok Allora Possiamo anche farlo fuori Scusa Voglio vedere Un attimo In un'età Che come si comportano Con te Ciao No vabbè Ci va giù In un attimo Però a livello 17 Quindi forse non conta Guarda come sono belli Ma guarda come sono belli Un bel ruggito Ci sta sempre Un bel ruggito Ci sta sempre Ah questo è più resistente Questo è più resistente Ma santo Non ci sfugge Anche è vero che c'è Critto Darci una mano Un 122 La pepina Sì ma tipo Cogli allosauri Che sono tanto Rompiscatole Altri Rex No Lillo Non mi stare così attaccato Hai visto che ti cago in testa Poi Non è carino Va bene ragazzoli Io direi che per questo episodio Possiamo finirla qui Mi raccomando Lasciate un bel like Se il video vi è piaciuto Fatemi sapere cosa ne pensate Nei commenti Iscrivetevi al canale Per non perdervi i prossimi video Noi ci vediamo nel prossimo episodio Baccio e braccio a tutti Ciao Ciao